LA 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 Questo è quello che capisco Si scherza amici metallari Anch'io ogni tanto ascolto questa musica qui Una volta all'anno Ciao a tutti ragazzi sono Adri Bentornati sul mio canale Seconda missione Di GTA 4 The Lost and Damned Siamo con Johnny Klebbiz Questa missione è esattamente Angels in America Prima di tutto Io vi chiedo di lasciare un like al video Di iscrivervi al canale E adesso andiamo a fare tutte le nostre cosine Promesso Quindi direi di partire Ok la prossima missione sarà per Billy Gray Che tipo è qui quindi Subito Questo è quello che capisco Si scherza amici metallari Anch'io ogni tanto ascolto questa musica qui Una volta all'anno Tipo devo uscire di casa per fare la missione Fantastico ok Angels in America comunque Little dorky gas station attendant Che gnocca Tanto siamo in un gioco razzista Omofobo Il fascismo non è esistito negli Stati Uniti Quindi non possiamo dire fascista Ma anche si Posso dire che quella è una gnocca? Scusate Come on Come on Yeah Let's go Gentleman Gentleman Why the long faces? Might I tempt you in a swift libation? My most trusted and honored guest I thought we had a truce going up Did you? Funny thing I wasn't aware But let me tell you It's a strange kind of truce That makes you think that it's okay to gatecrash my party? Deadbeat Motherfucker I'm sorry You enjoy your little party I think it's the good times No problem Old man Uh Efra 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 Te la sei cercata Come on Yeah come on Però è morto con onore Questo va ammesso Sì vabbè Con sta arma qua Li ammazzo domani Non ho altre armi Non ho altre armi Non ho altre armi Beh Però Non mi posso per niente lamentare Posso lamentare solo degli audio a scatti però Ok Uh Uh Signori Via dal cazzo Allora Diciamo che questo Pezzo di storia Questa espansione All'inizio non è che mi piacesse così tanto Perché boh era troppo dark Troppo spenta Quasi morta Però devo essere sincero A rigiocarla 12 anni dopo È troppo una figata Davvero Vabbè Non lo chiapperò mai Ho capito Come fanno a ribaltarsi Ok beh Distanza così ravvicinata Sfiderei chiunque No Non mi dire che Beh Anche tu che ti metti tre coglioni però Perché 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 vuoi morire così Cioè ci sto io davanti Ci sto io Fine Tanto voi non fate un cazzo Voi sparate Basta Al vuoto Ammazzate più piccioni Che persone Eh sì Ho colto la signora Fantastico Fuori dal cazzo Jason Jason togliti Jason togliti Lo dico per te A me della tua vita Può fregare un cazzo Ma mi frega soltanto Perché se no Mi tocca rifare tutto da capo Da qua Saltano per aria Come pop core Ma non devi fare Il dito meglio Devi sparare Testina di minchia Oh No Bravo Perché sti led Del Cazzo Allora Dentro il tunnel Non ha problemi Di memoria RAM Fantastico Fuori dalle palle Fuori dalle palle Sì ma che Oh Eh ciccio Eh ciccio Che poi c'è quel Fra laggiù Che gli è tipo Alle calcagna Ma non gli sta Tipo Sta pettina le bambole Proprio Cioè Sei inutile Come andare a tartufo Col gatto Cioè è uguale Guarda Guarda Fa cazzo Ditemi voi Perché se sparo Poi fa una brutta fine Di nuovo Jason Jason togliti Per favore Fa Fa in favore All'umanità intera Togliti Togliti Jason Uno No Ok A posto Grazie taxi Johnny E contra Billy Vieni Billy Sì però Gioco posso anche Togliare indietro Eh Inutile che mi fai Fare il giro Delle sette chiese Delle sette chiese Delle sette chiese Documentari Delle sette chiese Delle sette chiese Delle sette chiese Delle sette chiese Tutto Tutto ambientato Delle sette chiese In realtà Siamo andando al gonking Perfetto Ci ho colto benissimo Uh La casa di due In più o meno Comunque ci siamo Delle sette chiese Delle sette chiese Ok Allora Ci siamo La seconda missione è andata Poteva tipo durare due minuti Però Il gioco ha deciso che Jason ha voluto suicidarsi Ci ha messo Cioè quando Dici metterci la faccia Jason ha capito tutto Comunque sia Io ragazzi Qui vi saluto Grazie per la visione Lasciate il like al video Iscrivetevi al canale E noi ci vediamo Per la missione numero 3 Che sarà It's War Già il titolo E sarà sempre Con Billy Gray Grazie ragazzi Alla prossima Un bacione dati